Lo so, lo so, avevi ragione tu, è proprio una brutta persona, brutta, brutta, disordinata, guarda, ti dico solo, settimana scorsa ho trovato le sue mutande nel filtro della lastoviglie, lo so che mi aveva avvertito, che cosa devo fare, ritardo, sempre, sempre, vive in ritardo, perennemente in ritardo, lo so, lo so, beh del resto mica me la so sposata, anche con mia amica comunque è pesante, sì, lo so che mi aveva avvertito, lo so, uomini, quanti, ogni sera esce con uno e rientra con un altro, sì, sì, tu me l'avevi detto che era una stronza, sì, eh, avevi ragione tu, del resto la mamma ha sempre ragione, te la passo? Gus? Tua mamma? Mamma, ciao, ciao, ma come sono contenta di vederti, guarda, sì, è una felicità che non ti dico, eh, ti vengo a trovare, che ti pare che non ti vengo a trovare? E viene anche Ben, viene, guarda, eh, sì, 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 boh, ti voglio bene tantissimo, ma quanto ti voglio bene, lo vogliamo dire? Eh, ciao, sì, Ti chiamo io, ti chiamo io La, bella, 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 bella... Eh? Ah! Finto, finto! Si chiama finto apposta! Ho portato la ginocchiata in vere conda! Si, sui miei testicoli! Grazie per la visione!